Continuo? Dio stronzito, di vuolo di culo, di efira Io maiale, caro maiale Dio Hai bestemmiato? Ho bestemmiato, non succede mai Chi ti sente? Chi la sente il di apparente? Chi si sente la bestemmia, vuol dire che sono una bestemmia anch'io Porco Dio I morti la custodiscono, vuole il culo In effetti custodiscono la chiave, morti E qui muore, e qui si conclude il nostro viaggio Entrai a far parte di loro Piggagliela, vogliela far vedere, rubagliela sotto gli occhi Ma non ha gli occhi School joke Oh, ci vorremmo proprio Ah, un bell'amaro Montenegro Cagliamolo dal culo Rimettiamolo un culo Sta fuori di culo Eh Certo, la massa ha il gusto nel vestirsi, eh Qui mi ricordo c'è stato uno dei momenti più epici della nostra storia Cioè? Quando... Super mega bestemmione Quando mi incazzai Perché tu cascasi di sotto Ora cascai tu di sotto Oh! Eh, neanche a volerlo Eh, dici? Ma... E' un accidente alle tue mani inzozze Godoo! Ho dato l'ho vincito a capo No, questo è stato lì Quindi tu mi pupi tre quarti di nata Nooo Che va? Ho smesso d'andarci da un mese Che bene ragazzi Farmacia in buca, eh Quello venoso Oddio Per... Non sai quelli secchiè stacinator? Papule Ahahahah Potremmo chiedervi E neanche il tuo dato di freezer E dove sto andando Vanellabua Ma ce l'ha detto la vera... Oddio Quelle buca Ma hai sentito parlare dei macesi MACHESI MACHESI Ma meglio non ci va No, va Ma... E salta Di gambata Più è che... Che tipo salto arpiato con le carpi Abitata di... Con le trote Ma senti di... Un bel prosciutto Buone le lepi Sì, comunque non si vede un cazzo, eh Fa un po' di luce Non ho mosse speciali Ragazzi Eh... A far bagno... Con indigestione A far bagno dopo aver mangiato e ti ha le congestioni Mi fa male i gomiti Io non mi ha servito Ma questo pezzo a che serviva? A farti prendere livelli Ti danno un casino di livello sti... sti morti Davvero? Oh really? Oh really? Guardate ragazzi Level 9 Guarda tutto il video Sto da far vedere lì Quanto siamo bravi Quanto siamo forti E quanto siamo muscoli Level 9 vai c'è naginata Naginata La vita va assaporata Odio le tue canzoncine Pianti ce n'era Ma fuori scammai eh E uno fuori Dici? E due fuori Veramente son dentro E due fuori Orcantrota Veramente son dentro Dio Per male questi non si spompano come... Che sacco di paglia Non si spompano come a Dragon Ball Già... Adore A caso tra l'altro Solo a me Quanto... quante car bebbia se quel... Quel morto vinciasse a squadra di un te volpio a Dragon Ball Non sarebbe divertente Dici? Per niente Sempre... Veramente divertente avere un riccio nelle mutande Sempre di spalla Non si ne ancora fatti i video a Dragon Ball L'avevamo promesso ai nostri spettatori Eh lo so ma d'altra parte D'altra parte niente No no una sega basta Vole aprire la Dragon Ball la gente Vole aprire la vigna Ah che ne funziona Blade of Darkness Eh? Tira... Vengo un cazzo da piedi E fuori due Che ho? Lava ti Lava ti Lava ti Lavati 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 Orca il cazzo delle tombe delle lacrime Che ho messo tutte scordinatamente Senza alcuna simmetria Con quel piano e mezzo Ti guardo un simbolo fallio Lasciamo a voi immaginare quale Simbolo fallio quale? C'è altrove uno Neanche... E' come quelli che classifano vari tipi di capezzoli Cioè... Sempre capezzoli Non conosci Peppe Fetish? No conosco il fetish Quello che c'è dopo Ah so Quindi li garbano i piedi a quello lì Sì E' un fetishista L'ha detto L'ha detto L'ha detto L'ha detto E' un fetishista Feticisti Orco Meno male Ah no Skeletor Non è orco Guarda che prima era un orco Vi stai qui lasciando tutti gli orchi Pfff Dio Andiamo a funghi Gnammete Gnammete Buonide I champignon Buonide Buonide Andiamo E tu pigli la manita falloide E mangiare le prebiote cristate Mi stai parlando normale o in pinguinesco? Quasi Quasi Aspetta Fa vedere quanto ho preso Ah eh ma Questa vecchia cesta delle bambo Buonide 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 Di scari a Orco Blade of darkness story toy 4 Toy severance story Toy of darkness Buonide Non usi la power potion Ah Power potion Is only for covert Le sagge parole di Q5 Le sagge parole di Q5 Chi ha capito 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 ha un bastardo punto è chiuso Comunque dovremmo cominciare a parlare il russo visto il vasto pubblico russo Ashtna Krasnod Osvidani Ashtna Krasnikov Ehm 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 Guardata Ehm Ehm La scautzana Cazzo Madonna È la più difficile del previsto Lo scudo nel calma è terribile Immo Ehm Immer e la be' a�te Pureissimo ora Non lo ammazzerei mai Giusto? Nerva così Calcio la santa di Chuck Norris! Merda! Oh, cazzo, no, no! Baaaa! Dio! Ma dai, muscoli! Che donna! Che uomo! Che travello! Che travello! Oh, ecco il fettici! Ah, bello far con Dio! Ecco la bambolina pezza! Dio, mi ha infelato un cuore! Barbi o pesa! Il baumonte! È nove minuti, eh! Barbi che era città! No, se neanche il caso stia a me! Aspetta! L'ho pagato la luce! 20 anni di multa sulla statale! Non si può neanche andare a battere... Per... Senza me! Put me in obbligo di questo tipo! Cosa? Si è perso! Senza fetish non si fetisce! Infatti, e ora cosa devo fare? Cosa faccio? Miserrimo me! Senza risolvare? No, si è il padrone! Ma se non ti chiude il fettici... Salve il padrone! Certo! Aia! Cazzo! Stop! Stop a zizia! Se non ti chiude il fettici, non ti fetiscia... Aspetti! Posso spengere? Sì! Ok! È quello che ti sto dicendo ora! Ora posso spengere!